Che bel sole. Ecco. Buongiorno, buongiorno, buongiorno! Buon lunedì 29 maggio. 29 maggio. Oh, vedi che spiraglio di sole c'è sparaglia, mi dà la voce, Ci siamo. Proprio che ha tenuto le comende. Buongiorno ragazzi, ci siamo. Buongiorno. Allora, innanzitutto oggi è lunedì, è il day after di Totti, che ieri sembrava da un capaziente. Quando ci faccio parli sempre di Totti, che un campione, ma ha i suoi difetti, perché è uno che viene dalla strada, non è che io voglio dire, per quanto riguarda Totti, anche se ha sbagliato a volte, ora è finita la messa, anche se ha sbagliato certe volte, non si è sputato, è perché è uno del ghetto, diciamo. Metronia, porta Metronia. Però diciamo pure che è un bravo guagnone. A me piace assai il fatto che ama la famiglia, e quello è già un valore che non hanno gli altri. È rimasto semplice. Ma è logico, ma tu a Roma sei il re a Roma, è logico che rimani a Roma, ti danno i soldi che vuoi. Il grande Giacomo, buongiorno signor Giacomo, sei sempre il numero uno. Ciao. Il numero uno Giacomo. Però una sfida fuori dalle mura. Quale? Dalle mura amiche, cioè tutti, capito? Sì. Se Ucraina per una sfida la va a fare, la scivola da Madrid sì, è stato che poi lui dice a Roma dire, cioè Roma era anche, ha vinto uno scudetto, ma in da 25 anni uno scudetto, ma quello ti fa capire che la squadra deve essere non di Totti solamente. Ma un campione con il Gene è ben già allora pure Del Piero, cioè non è campione, c'è come seminario, viene la maggior parte, ma per dire per la gente del Piero e vinto qualche coppa, e vinto qualche nazionale. Sono due livelli diversi. Totti è bravo, Totti secondo me è un leader, un grande leader, un capo. Sì, bravo. Ma no, cioè, è un campione, ma stare chi di Zidane è mica di Del Piero, Pirlo è mica di gente che ha giocato dappertutto. Le loro russi è mica di secondo me. Per me veramente, no, al di là che stiamo parlando di calcio senza sfotte. È nominato un grande giocatore che secondo me è uno dei più forti in assoluto. Sa Cristiano che hanno vinto dappertutto. È il signor Andrea Pirlo. Andrea Pirlo per me ha dimostrato che quando è uscito a shout sono dall'Inter nel dritto. Ha detto che aveva la bucchezza. E che tu mi urlasti su stack te è come Lello, c'è Lello, se ne vede a Barletta a veste e va a fare Margheriti a veste, Nientri a veste, San Ferdinando a veste, ci fa fare San Ferdinando. No, ma sì, perché gli amici San Ferdinando ci seguono, lo sai. San Ferdinando a veste, ma ci vedete. Ma vedevo. Ma San Ferdinando ma stai mare? Io c'è spettacoli oggi. Io c'è spettacoli. Signori, la cartolina a voi. Da molto, E a voi, signori. Cioè, ragazzi, buongiorno. Cioè, quando mai da te? Balletti a quando c'è la vita te? Che sta cosa che mi facciamo vedere. La cartolina. Quando la cosa. Tu c'hai i sapaghi d'oro. I barrettini. Ma a noi basta un applauso, una pacca sulla spalla. Basta che ci a best che ci dicono, Lello grazie che ogni tanto mi fai vedere la mia città. Io per esempio ho avuto un ragazzo che sta a Parma, che fa il dottore proprio a Parma, che è venuto per un funerale di un amico che è scomparso 3-4 giorni fa. Beh? Che ha avuto il suono, non si è capito più niente. Poi c'è l'animato. Madò che bello, è uno spettacolo, possiamo stare qua? Sì, mamma nostra. Che con l'occhiello da solo. E ciocchiello che sei un grande. E diceva Lello, io sinceramente te lo devo dire di vero cuore,
io quando stavo qua a Barletta non ti apprezzavo proprio, cioè non ti cagavo proprio, la verità. Però stando fuori, io capisco tanti barlettani che stanno fuori come me, l'apprezzo. Come apprezzo questa cosa. Ti ringrazio veramente. Questa è una cosa che te l'ho voluto dire dal cuore e senza retorica. La cosa più bella è proprio quella, che uno... Semplice. Grazie Maria per gli uomini. Ci dice Maria, ciao uomini. Alla grande, alla grande. È una bella cosa, è una bella cosa. Però quest'estate ragazzi, dobbiamo fare qualche festa. No, stiamo già organizzando una bella cosa. Dobbiamo fare 3 serate quest'estate perché poi se non ci pensa Barletta Est, non ci pensa nessuno. Arreto di. Ma ha ragione. Arreto la madre. Ne date zacchi, non ti curare di norma, guarda e passa, siamo innanzi no, e poi vediamo c'è fermo. Hai visto Guagnone inglese come sta scendo? Bellissimo. Faremo una cosa. Ragazzi, mi piace il corso di inglese che stiamo facendo. Spiega ancora le trasie in giù. Quando dorme di bella quando devo mettere bella Sergio non preoccupare, Sergio, dice allora che mi deve chiedere, dico, noi facciamo le domande, le prepariamo prima, le cose. No, vabbè, ma le cose... Faremo lezioni inglesi sotto Eraclio, a settare parliamo inglese. Per esempio, una domanda la va a fare. Quando sto in albergo, dice, scusa, che lei qua calda, come è fe? Quando dice, sempre freddo. What? E quindi tu dici, ha pagato differenza. Avete un gettone. Va bene, Enzodelli di buongiorno Enzodelli, ma come vado registrato, io c'è quetta e cing. Voglio salutare a tutte quelle persone che amano Barletta, che vogliono bene Barletta. E ragazzi, io è una cosa che dirò sempre questa cosa da oggi. Grazie per chi veramente ama la nostra città, ama la città Barletta, la propria città come se fosse casa sua, perché ieri ho visto un'altra schifezza, c'è bottiglie a terra e questi ragazzi veramente vogliono essere veramente dati scaffoni in bestia proprio, perché secondo me mancano proprio quelli, gli scaffoni. Noi quando eravamo piccoli, gli facevi mica serio, però quando eravamo piccoli non c'era tutto questo ben di Dio. Noi, cioè perché non mi vergogno a dire, quando eravamo bambini giocavamo anche con le buste dell'immondizia, cose che io vi sto anche a dire, che se penso a queste cose, dico ma possibile che noi facciamo queste cose? Ma perché prima non c'era niente, cioè c'era poco quando niente, e non mi voglio giustificare, cioè sono stato anche io un animale in quel caso, cioè io dico questo perché che non voglio, io non sono il messia o quello che vuole dare solo il buon esempio e poi razza lasciamo. Ve lo dice uno che l'ha fatto lui, le cazzate. Da cosa ammazza sta città? No, Pasquale, io che sa soldi. Carmen Di Benedetto dall'Australia, davvero Carmen, un saluto dall'Australia. Grazie Carmen, sì. E vedi il concetto che io dall'Australia non sto vedendo. Grazie. Carmen, che ora sono là, Carmen? 4 non si capisce niente dall'Australia, io 12 ore, io attorno. Secondo me la sera. 12 ore, la sera. 12 ore. Saluti Carmen. Organizziamo una gita in Australia, facciamo dell'Australia. Ma che la madonna, il diavolo la cosa. Ecco, Carmen ha scritto. Se lei domani verrà. Carmen dall'Australia e dici c'è fuori ci vogliono. Brava Carmen, non in multe. Hai ragione. Gli scaffoni. No, ma anche le multe ci vogliono, Carmen, ci vogliono anche le multe. Che ripeto, è il benessere che ha rovinato tutto. Aggressa puttana, scusate il termine. Cioè, scusa, che si dice? Scusa. E questo... Sì, Carmen, buongiorno. Savino, buongiorno. Chi lo conosci questo? Savino di Staso. Io conosco a tutti. Buongiorno, un dialetto è detto. Buongiorno a veste, bellissimo.
Si gode, oggi si gode. Peccato che il nostro telefono Non sente l'aria. non vi fa sentire l'aria che sta. Ma io vorrei stare dei 7 o dei 2 dici. Ma cambia il telefono però. Ma pigliavo il telefono perché si sente un fresco. Io ci vedo una barzelletta. È come una settimana. Che una barzelletta. Che una barzelletta. Sentendo. Allora, praticamente. Dolce. No, è bella. Ci sono due persone, due tipo barboni, che non mangiano da un bel po', dice uno. Siete che fa, tira fuori. E ci buttava. Usa che due gente ne sta più lì, che andate più su. Io mo che mangiare, un miglior ristorante. E ti faccio vedere che si cerca pure scorso, non è paghi, si cerca pure scorso. Quando è uno dei migliori ristoranti, no? Ristoranti di russo. Serie A. Quando vedi così, and the best prime secondo, a un certo punto di portuguese. Ah, fine, dopo che mangiate. Dice, e che vuoi, io ti ho pagato. Io ti ho pagato, si mette a scamere, io ti ho pagato. Ma veramente stai a fare, io ti ho pagato. O camerino. Ma che cosa ha pagato? Io ti ho pagato! Un direttore, va in tutta questa situazione, si mette in imbarazzo. Dice no, la clientela di un certo livello, che se uno dice che facevano lei, dice sì, ma ha pagato a me, non si preoccupi, mi ha pagato a me. Fu con me, va tutta la dice, ma tu, pure scusa. Dopo 5 minuti, 3 secondi, è lo stesso tempo, lo stesso camerino. Un convegno soggetto. Un camerino tutto nervoso. Allora io un prego, se cade la pesa, dice beh portami un caffè e un amaro. Povero allora poi un camerino poi dice, io scusate se vi ho servito male, ma sono nervoso. Perché che è successo? Dice